Vanessa la farfalla vanitosa Vanessa farfalla assai vanitosa si specchiava nello stagno senza posa sulla foglia di un ramo sospeso se ne stava aggrappata senza peso apriva e chiudeva le ali credendosi bella senza uguale il sole rendeva i colori sgargianti l'acqua mandava bagliori accecanti nello stagno un movimento improvviso spense di colpo il suo sorriso un grosso pesce ghiottone balzò per farne un boccone con la coda dell'occhio lo avvistò e con un battito d'ali si involò quando fu molto lontano la paura le passò piano piano in un altro modo guardò le sue ali e capì che erano proprio speciali non solo erano molto belle ma le avevano salvato la pelle